La consacrazione al cuore castissimo di San Giuseppe Lo faccio fare ogni mercoledì del mese, però in particolare lo facciamo oggi per la festa del castissimo cuore di San Giuseppe. Nel nome del Padre e del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Cuore castissimo di San Giuseppe Proteggi e difendi la mia famiglia contro ogni male e pericolo. Cuore castissimo di San Giuseppe Spargi sull'umanità intera le grazie e le virtù del tuo cuore castissimo. San Giuseppe, io mi consegno realmente a te. Ti consacro la mia anima e il mio corpo, il mio cuore e tutta la mia vita. San Giuseppe, difendi la devozione al sacro cuore di Gesù e al cuore immacolato di Maria. Con le grazie del tuo cuore castissimo, distruggi i piani di Satana. Benedici tutta la Santa Chiesa, il Papa, i Vescovi e i Sacerdoti di tutto il mondo. Noi ci consegniamo a te con amore e con fiducia. Adesso e per sempre. Amen. Sposa amorosissima di San Giuseppe, tu hai sempre venerato in lui lo sposo immacolato e virginale, vicario ilibato dell'amore divino. Donaci, o Madre amorosissima, l'amore più ardente del tuo cuore immacolato a lui, per onorarlo e amarlo deniamente nella Santa Chiesa, dolcissimo vicario della Divina Carità. Sposa immacolata di Giuseppe, al suo cuore purissimo tu hai affidato per volontà del Divin Padre il tuo cuore e il cuore divino di Gesù in unico palpito di amore virginale. Affida ora al suo cuore amatissimo l'amore di ogni anima, di ogni famiglia e di tutta la Chiesa, perché ne sia Maestro, Custode e Padre, a nome e gloria dell'amore infinito. Nel nome del Padre e del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Cuore castissimo di San Giuseppe, prega per noi. Grazie. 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 Grazie.